Pensiero del giorno, domenica 8 giugno. Tu fai nuove tutte le cose. Ecco, io faccio nuovo tutte le cose. Il libro dell'Apocalisse chiude la raccolta degli scritti del Nuovo Testamento. In esso l'Apostolo Giovanni, nella luce della ispirazione profetica, ci svela a grandi linee gli avvenimenti che la Chiesa dovrà affrontare lungo il suo cammino e ce ne spiega il senso. Pure in mezzo a lotte e persecuzioni, la Chiesa è incamminata verso un nuovo cielo e una nuova terra. La fase finale di questo cammino sarà la pienezza del regno di Dio. Il mondo attuale sarà radicalmente rinnovato. Ci sarà il mondo nuovo, dal quale verrà escluso tutto ciò che ostacola la beatitudine e la pienezza della vita. Come possiamo vivere questa parola? Essa ci assicura che siamo incamminati verso un mondo nuovo che si prepara e si costruisce fin da adesso. È tutt'altro quindi che un invito al disimpegno e alla fuga del mondo. Dio vuole infatti rinnovare tutte le cose, la nostra vita personale, l'amicizia, l'amore coniugale, la famiglia. Vuole rinnovare la vita sociale, il mondo del lavoro, della scuola, della cultura, dello svago, della sanità, dell'economia, della politica. In una parola, tutti i settori dell'attività umana. Ma per fare questo egli ha bisogno di noi, ha bisogno di persone che lascino vivere in se stesse la sua parola, che siano la sua parola viva, altri Gesù nei loro ambienti. E giacché parola riassuntiva, pienezza della legge è la carità, cerchiamo in questo mese di metterla in pratica, amando i fratelli proprio come noi stessi, senza annacquare la parola di Dio, senza ridurla. Avvertiremo un continuo rinnovamento, anzitutto nel nostro cuore, e lo scopriremo evidente ben presto attorno a noi. Chiara Lubi, estratti dal commento alla Parola di Vita, aprile 1989. Ciao! Se ti è piaciuto questo video, metti mi piace, dito in alto, e iscriviti al canale. È libero, gratuito e senza alcun impegno. Parola di vita, giugno 2025. Voi stessi date loro da mangiare. Vangelo di Luca, capitolo 9, versetto 13.